Tringalera! No, meno quello. Quello è il servitore mio, mi viene sempre appresso. Andiamo in show. Andiamo. In show. Vai a vedere come vanno i lavori via dei banchi vecchi. Io faccio una scappata dagli orsini e via giù. Ci vediamo all'alba, Ah. Mi dispiace. Ma io so io. E voi non siete un cazzo.